We only get one night like this Bentornati sul canale! Ci sono giorni in cui sarebbe stato meglio stare a casa Sono a 2500m, non mi devi rompere i coglioni In cui non sopporti nessuno Ma vattene affanculo Torinese del cazzo In cui la sua sopportazione arriva veramente al massimo Cazzo guai Questo non è uno di quei giorni Che cos'è? Guarda il video fino alla fine Aspetta il mi piace Iscriviti al canale Oppure la pantin Ciao ragazzi e bentornati sul canale Tutto in inverno senza un cazzo di neve Adesso un po' ne ha fatta Non ce n'è tantissima Per comunque ha fatto un 30 cm così Abbiamo di nuovo attacchi verticali qui con noi Adesso andiamo a beccarli Tanto vale fare la pista Infiliamoci dentro il bosco Ancora tutto vero Fino a proprio fare la gente E gli piace E va fuori pista Ovviamente adesso mi sono fermato con un pezzo pianeggiante Devevo spingere con un coglione I cazzi Ed ecco li qua tutti i romanassi Guarda la fine non è male Portarci su Erbuco Pinguiniamo Com'è che si chiama l'altro ragazzo Ricordatemi Si chiama no Vabbè raga non male comunque dai E' già un po' pesante E' già un po' pesante E fa già un po' cacare Però sta cazzo sta staccando il mondo Dritto per dritto Sopra le piante Cazzo Ma che cazzo Ah perché fanno saltare Dicevo ma che cazzo da sti botti Ma che cazzo da sti botti Facci tua Ma vattene affanculo Torinese del cazzo Guarda guarda come si butta in mezzo agli alberi Questo è un bastardo Si butta in mezzo agli alberi così io Ho fatto Ho fatto Ho fatto Piano Vivi Eh toki toki Le condizioni di oggi sono super primaverine In quota potrebbe essere che magari ha tenuto un po' di più Ma ovviamente oggi è tutto chiuso Se non altro riesco a farmi una sciata In questa stagione è disarmante Andiamo a farci ancora due curve Yo Yo porne Beh dai Ho un po' denso Grande E fu così che venne la neve D'aprile E fu così che venne la gente pure Erfred Yo Barco Yo Fii Beba Dove sei linea E' un po' denso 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 Bello Guarda dove era la Nina E' un po' run Loro c'è, io scocco Sono tipo le sette e mezza Le giù è a Osta Proprio super centrali Ma guarda che bello Tarchi verticali appena sveglio Guarda il giabatto Però ci fosse anche meno gente Cazzo come dico affanculo Le zone alte mi sa che saranno chiuse anche oggi Anche se adesso mi sembra di vedere Che il quiz 2 gira O no? Che verticali che Si sono persi, io non li aspetto Vado a sparare il Mr. Quiz 2 Sperando che sia decente e buon basta Ci vediamo dopo Non male ragazzi Noi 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 no No Noi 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 Eh, non si fa? Non si fa? Non si fa? Taci tua! Capito? Ti ho visto sparire! Me lo distratto Non lo puoi prestare accendino? No! Taglie, taglie, taglie! No! Ecco, lì può essere che stacca Viva哪 più Non si fa! Che! construction Di fatto. C'è spazio, c'è spazio Ma vengo! Mamma mia! Ma che cos'è? Ma che cos'è? Hola, questa è l'ultima seggiovia, i miei amici attacchi verticali Siamo riusciti a fare qualcosa Io non parlo più gatto, non parlo più Mirko! C'è spazio, Mirko! Fatti lì cazzi tua L'unico scelatore che amo Inizia a diventare pappa anche qua Troppo in mezzo al nostro Mi spiace Ciao amori miei No, stai andando via Io sto andando via È stato bello questo regalo È stato bello, è stato veramente bello Vuoi un pezzo di cioccolata prima di scendere? No grazie, dovrei aver quella spappolata in tasca Tu moglie andalo e... Ciao! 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 È stata una pessima idea Però ci sono dai Eccolo che l'ho ripreso! Bella Stena, abbraccione ancora Ciao! Abbiamo finito Ce ne torniamo a casuccia E da fila chiudiamo qua Siamo divertiti ragazzi Vi saluto a tutti Tutti gli amici che non ci sono stati Ci siete mancati E ci vediamo una prossima volta Adios Ciao!